Gli anni passano e meglio mi sento, mi sembra di aver raggiunto un buon traguardo, no? Quando uno arriva sugli 80 anni fa, io sono già pronto, mi consiglio portami via. Ma dove porta? In cielo, no? Se ci sta posto. Ando quanto che basta, eh? Vieni qua, vieni qua! Ehi, bambola! Vieni qua! Dai! Dante, ti sei trasferito qui a Cololino? Vieni qua! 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 Vieni qua!